Buon pomeriggio, puntata pre-pasquale di Preview. Fra poco ci proietteremo al prossimo match del Catania, quello di Pasquetta contro il Picerno. Parleremo ovviamente del Trapani e del Siracusa, ma prima l'omaggio dovuto e fatto con piacere a una grande, a una big del nostro futsal, la Meta Catania, e allora lo faccio con la Coppa Italia appena conquistata, che vedete inquadrata in questo momento dalla Meta nella Final 8 di Ancona, e presento i miei ospiti. Intanto il presidente Enrico Musumeci. Buonasera, buonasera, grazie per l'invito. Buon pomeriggio, e poi il difensore della Meta Catania, Bocao. Ciao. Ciao, buonasera a tutti. Buon pomeriggio. E poi invece subito vado da Anna, che ci ricorda tutto quello che dovete fare per scrivere durante la nostra trasmissione. Anna, ciao. Ciao Marco e buon pomeriggio a voi che ci state seguendo. Io vi ricordo che per interagire con noi basta scrivere al 342 77 12 855. Vado subito, Anna, ti ringrazio. Eccola qui, la Coppa Italia, la rinquadriamo nuovamente vicino a me, tanto grande anche, Presidente. Sì, molto grande. Esatto, grande e pesante. Prima abbiamo provato a sollevarla anche con Alberto Cigalini e con Attilio Scuderi, che ringrazio sempre, il vostro ufficio stampa. Emozione di averla qui a fianco, perché poi è la prima Coppa Italia della storia, e individua, se posso chiederglielo, il fatto di un dominio comunque in questi 2 anni della Meta Catania, sì, a livello nazionale. Assolutamente, per noi tutti e per me è stata una grandissima gioia, anzi una grande emozione, perché era l'unico trofeo che mancava nella nostra bacheca. È un trofeo grande, importante, me lo sono pure baciato al fine durante la premiazione. Tra poco vedremo anche le immagini, sì, della partita. Perché è un trofeo che nel mondo del calcio a 5 conta tanto, in quanto nell'arco di 3-4 giorni si incontrano le migliori 8 in un campo neutro, quindi partite secche, e devi riuscire a mantenere la concentrazione massima e devi cercare di sbagliare il meno possibile. Quindi è stata una vera e propria, come dire, un tour de force, ma fortunatamente io ho la fortuna di avere in squadra campioni, giocatori e professionisti come Bocao e tutti i compagni di squadra, è un grande mister, e siamo riusciti a portare a casa anche queste, che ripeto, sotto l'aspetto anche, come dire, del richiamo del mondo del futsal, è veramente importante. Queste sono le immagini appunto della partita della finale. Raccontava, vado da chi l'ha vissuta chiaramente anche in campo, raccontava il presidente di partite, chiaramente, perché è una Final 8, per cui sconti diretti, e si sa quando c'è lo sconto diretto, anche se si è più forti è tutto più complicato, no? Però voi soprattutto in finale avete dato dimostrazione di superiorità. Sì, noi non nascondiamo che questi ultimi anni siamo stati la squadra, diciamo, che ha messo carattere, ha messo disposizione di gioco, ha messo una voglia pazzesca da tutti i miei compagni, lo staff, la presidenza, come il presidente, tutta la società. E lì da Ancona era un passo importante che noi giocatori pur personalmente spuntava questo, perché è una settimana impegnativa, una settimana difficile da preparare. E poi noi lì siamo stati veramente bravi a scendere con tutte le 3 gare, che poi per me sono tutte le 3 finali, no? Che prima di arrivare a questa bella. Perché se tu non la vinci contro il Sandrabate, prima non ce la fai la semifinale, se non la vinci la semifinale non fai la finale, che è quello che è il nostro obiettivo maggiore. E grazie a tutti i nostri compagni di squadra, staff e tutto, siamo riusciti a portare questa cosa, e quello che mancava qua a Catania, che poi alla fine è l'obiettivo nostro. Filosofia stringente ma giustissima, quella di Bocao, che poi possiamo dire brasiliano, naturalizzato italiano, ma fondamentalmente catanese, perché poi alla fine sei qui da 4 anni. Sì, no? Io mi sono trovato veramente benissimo, poi grazie agli sforzi del presidente che fai per noi, per le nostre famiglie, di portare una squadra forte come questa, competitiva. E alla fine noi viviamo una vita qua, come stava dicendo pure Attilio, simile al Brasile, che abbiamo persone per bene, per strada, che poi si può stare veramente tranquilli, e poi per scendere e fare il nostro lavoro, che è quello che piace tanto a noi. Presidente, io lo dico sempre, quando vedo le maglie dei vostri ragazzi con lo scudetto, dico sempre l'orgoglio e il piacere di vedere una maglia rossa-azzurra con lo scudetto. Lei si rende conto di aver scritto delle pagine di storia, no? È quella che mi frega, no? La passione per la maglia rossa-azzurra e per la mia città. Io, dopo aver vinto la Coppa, l'ho subito dedicata alla città di Catania.
c'è un servizio di un giornalista lì del posto che praticamente intervista man mano gli spettatori, erano 4.500 quel giorno, chiedendo un pronostico fra Catania e Eboli, e io l'ho rivisto per mezz'ora e mi faceva piacere sentire 1.000-2.000 persone che man mano che entravano dicevano Catania, Catania. Quindi noi ad Ancona facevamo parlare di Catania come se fosse arrivato il Real Madrid del calcio 11, nel caso nostro del calcio 5. Quindi questi colori e l'amore per la mia città è quella che mi frega e mi fa fare questi sacrifici che poi vengono però per fortuna ricambiati da queste coppe e quindi mi danno la forza di continuare. Oggi è una giornata importante perché questa coppa che voi vedete, che poco fa abbiamo inquadrato in tutte le salse che rivediamo adesso inquadrata grazie alla nostra regia, sarà esposta in occasione della partita contro Napoli Futsal che si gioca stasera. Però prima c'è un appuntamento importante, no? Perché c'è anche un museo, diciamo c'è una giornata intera da passare in compagnia della Meta Catania e anche nel ricordo vivido di un campionissimo del calcio a 11 Maradona. Sì, dico grazie ai buoni rapporti che ci sono tra le due città, il signor Vignati ha voluto portare qui la collezione di Maradona, quindi dei cimeli veri di Maradona, il museo che lui ha a Napoli l'ha trasferito qui a Catania e ci dà la possibilità oggi durante la partita Catania-Napoli, anzi da prima, già dalle 15:30 in poi, infatti dobbiamo scappare anche con la Coppa, di esporre i cimeli di Maradona. Quindi oggi chi verrà al palazzetto pagando il biglietto farà 3 cose utili e devo dire belle. La prima, che entrerà e vedrà il museo di Maradona. La seconda, che è la partita Catania-Napoli, che comunque è sempre una bella partita da vedere. E poi per ultimo, ma diciamo probabilmente almeno per me la più importante, è che parte di questo incasso andrà devoluta al reparto oncologico pediatrico del Policlinico tramite l'Ibiscus. Quindi oggi per noi, proprio nel periodo di Pasqua, per noi è un giorno importante, festeggiamo la Coppa che sarà presente e abbiamo voluto offrire queste cose e ci auguriamo che il catanese risponderà in massa. Quando si lega lo sport anche alla solidarietà e lo sport di successo, come vediamo in questo caso con questa, eccolo il bacio, eccolo il famoso bacio della Coppa del presidente Musumeci. Rivedendole, Bocao, queste immagini parlo dell'emozione, perché tu prima dicevi della difficoltà, chiaramente, sì. bisogna passare tutti i turni e questo amplifica la gioia, no? Sì, sicuramente, no? Sappiamo degli sforzi che ha fatto per la società per muoversi a noi, ad Ancona, di mettersi nell'albergo, di fare tutta questa preparazione, di focalizzare in questo obiettivo lungo e quando fischia l'arbitro che abbiamo vinto lì, sembra che tutti quanti si inizia a piangere, esce 200 kg di peso della spalla, che poi alla fine siamo riusciti a fare quello passo lungo importante che era portare la Coppa. Tu sei un difensore di caratura internazionale, mi dicono anche difensore goleador, uno che un po' di reti ha campionato le... Guarda, io ormai negli anni qua con la Meta Catania su 10-12 gol stagione non me la faccio. Però poi ringrazio pure i miei compagni che sono sono dei bravissimi giocatori che lasciano sempre in condizione di mettere la palla in porta e io sono sempre pronto lì a aiutare la squadra. Posso chiederle, Presidente, per chiudere, come vive lei le partite della Meta? Li vivo come un tifoso appassionato e, come dire, impazzito. Io preferisco scegliermi un posto che il Palacatania, la tribuna in alto nella tribuna, ma non mi siedo. Ad Ancona ho trovato un altro posto dove poter fare i miei 10-20 km della partita. Lei sta sopra, io lo definisco il terzo anello, dove si può camminare. Cammino, grido, incito come un pazzo praticamente per i 40 minuti effettivi, che poi sono un'ora e mezzo. E poi quando finisce la partita però poi ritorno in me stesso e dimentico tutto e ricomincia la mia vita normale. Però per me quell'ora e mezza è il mio momento, non voglio nessuno attorno, sto in piedi e faccio avanti e indietro. Fra poco ovviamente noi vi dobbiamo lasciare perché c'è appunto questo pomeriggio da trascorrere bellissimo con la Meta Catania, ma voglio parlare anche del futuro con voi, a parte la partita ovviamente con Napoli. Mi diceva, Presidente, c'è qualche assenza
da Sì, gestire. Bocao, a parte che bisogna dire che non Bocao sarebbe stato presente, no? Qui. a parte i 2 scudetti, la Supercoppa e la Coppa Italia con noi, già aveva vinto tante cose in Italia. E oggi purtroppo per somma di ammonizioni sarà fuori, non sarà della partita insieme a lui. Una sofferenza. Peggio, sicuro. Tra l'altro anche l'altro centrale di ruolo che è Maurizio Silvestri, pure lui per somma di ammonizione è fuori. Abbiamo Dragoschi che lo recupereremo a fine aprile. E Dialluca che purtroppo proprio durante la finale, la finaletta di Coppa Italia si è fatto male, quindi è assente pure lui. E quindi spazio ai giovani, però io dico che comunque una partita è sempre una partita e non si sa mai il risultato. E comunque a prescindere dal risultato sono sicuro che sarà una grande partita, che sarà giocata a alti ritmi e comunque io mi auguro che oggi non si vincerà solo in campo, ma si vincerà anche fuori dal campo, perché devo dire che la questione della beneficenza e il museo di Maradona è importante. È importante, importantissima. Coppa Divisione, campionato, ancora sono gli obiettivi importantissimi che avete. Sognate, io posso dire il triplete, voi insomma, che scaramanzia magari non lo dico. Noi non nascondiamo che alla fine la nostra squadra è creata per questo, per arrivare in questi obiettivi, questi punti. Noi giocatori che scendiamo dentro il campo sapevamo delle nostre responsabilità. La Coppa Divisione all'inizio di stagione per le altre squadre è stato non tanta così voluta, per la Meta Catania è stata pianificata di un modo che potevano giocare in mezzo ai giovani, più alcuni per la categoria come andava e poi come siamo stati con le squadre di Serie A abbiamo scontrato tutti e poi alla fine c'è stato veramente un degli obiettivi nostri di vincere questa Coppa Divisione, perché alla fine in una stagione fare 3 finali già dici tanto già quello che vuole noi e poi dopo prepararci bene per il playoff scudetto, che è quello che è l'obiettivo nostro maggiore. Maggiore chiaramente, quello di trovare la continuità in questi successi. Presidente, vuole aggiungere qualcosa? No, non aggiungo niente, tranne i debiti scongiuri. Ecco appunto, io infatti volevo arrivare proprio per il resto niente, ci vediamo stasera al Palacatania e speriamo che sia una grande festa. Per cui una festa che inizia praticamente da ora, per cui tutti al Palacatania per godere di questa giornata meravigliosa con il museo. Si potrà ammirare la Coppa dal beneficenza. vivo. Si potrà ammirare la Coppa che io vedo proprio a mezzo metro da me dal vivo e poi ammirare una bellissima partita, lo ricordiamo, di uno sport e di una squadra che sta rendendo onore ai colori rossazzurri e sta portando il grande futsal, il grande calcio a 5 a Catania e non è impresa da poco, continuiamo sempre a dirlo. Presidente Musumeci, io la ringrazio. Grazie a voi e buona complimenti per tutto, Bocao, bocca al lupo. Grazie mille. E allora noi ci fermiamo dopo aver reso omaggio alla Meta Catania, lascio i miei ospiti e ritorniamo fra poco per parlare di calcio. Fra poco. Eccoci qua, cambio di programma ovviamente, ma anche di tema della nostra trasmissione. Ritorniamo a parlare di calcio dopo aver parlato giustamente di futsal e di calcio a 5 con la Meta. Lo facciamo con i miei ospiti che sono alla mia sinistra Carlo Breve. Ciao Carlo. Buon pomeriggio Marco, buon pomeriggio a tutti. E alla mia destra Luca Di Gregorio. Ciao Luca. Buon pomeriggio a tutti. Allora, per introdurre l'argomento calcio io vado dalla nostra Anna che ci fa il punto della situazione di questa prossima giornata di campionato e anche della classifica. Anna, a te. Vi presento la 35esima giornata di campionato che inizia domani alle 14:30 con 3 partite: Cosenza-Foggia, Monopoli-Trapani e Siracusa-Atalanta Under 23. Alle 20:30 Cavese-Casertana. Lunedì 6 aprile alle 12:30 Giuliano-Crotone, Sorrento-Altamura. Alle 14:30 Casarano Potenza, Catania Picerno, Cerigno Latina e Salernitana Benevento. Passiamo alla classifica, in testa con 77 punti Benevento. Segue Catania 68, Cosenza, Salernitana 60,
Casertana 59, Crotone 55, Cerignola Monopoli 51, Casarano 47, Potenza 44, Altamura 43, Atalanta Under 23 38, Cavese 36, Latina 35, Sorrento 34, Picerno 33, Giuliano 31, Foggia 26 e chiudono la classifica le siciliane Siracusa e Trapani con 22 punti. Grazie Anna, ricordiamo il Trapani, ormai è una vicenda che sapete con l'ulteriore penalizzazione, ne parleremo poi ovviamente con il nostro Franco Cammarasana. In questo momento le due siciliane che sono appunto all'ultimo posto in classifica, ne parleremo fra pochissimo. Prima parliamo del Catania, si dice Carlo, lo abbiamo detto tante volte anche ai nostri telegiornali in queste giornate, questa è la partita, quella di lunedì, per chiudere un po' la vicenda secondo posto e concentrarsi poi sui playoff, perché poi significherebbe avere più di un mese per preparare praticamente gli spareggi. È chiaro che la vicenda secondo posto era, secondo me, blindata. Il Catania già. avrebbe dovuto fare veramente una catastrofe per non arrivare Infatti secondo. io dico dare la matematica, diciamo, servirebbe o quasi la matematica. Era già blindato il secondo posto da una classifica, insomma, importante. Il Catania era secondo dopo l'avvento di mister Viali. Sicuramente una vittoria importante quella di Latina. E adesso si devono preparare per bene la condizione totale dell'intera rosa a disposizione per avere, ripeto, l'intero organico che possa essere competitivo e favorito per questi playoff. Ecco, quanto è importante, Luca, in questo momento riuscire a cadenzare il lavoro per le partite che devono concludere questa stagione regolare, ripeto, con la partita importantissima di lunedì che deve dare, dicevamo, del secondo posto blindato, ma deve insomma renderlo ancora più sicuro e nello stesso tempo lavorare in proiezione, in funzione dei playoff. Parleremo ad esempio di Forte, credo che su Forte si stia adottando anche questa idea, cioè di farlo arrivare al meglio proprio per i playoff. Sì Marco, assolutamente quello che hai detto è giusto, bisogna la matematica, mi pare mancano 3 o 4 punti, quindi la vittoria di lunedì sarebbe importantissima per accertare definitivamente il secondo posto e poi da lì preparare, hai detto bene, hai un mese, forse un mese e qualche giorno in più per prepararti per i playoff. Ecco, da lì gestire gli infortunati, gestire le energie, hai un mese per valutare e prepararti bene a questo importantissimo appuntamento. Allora io torno da Anna perché voglio subito parlare con voi di un protagonista, perché abbiamo detto dei tanti protagonisti in casa Catania, del fatto che Viali sta provando a rendere tutti protagonisti del progetto. Un nuovo protagonista è diventato Carnielutti con la partita che ha fatto in casa del Latina, il tempo che ha giocato in casa del Latina. E allora è su di lui che si concentra la nostra lente di ingrandimento con la nostra Anna. A te. Arrivato a gennaio come uno degli investimenti più importanti del mercato rosso-azzurro, Riccardo Carnielutti finora non è riuscito a ritagliarsi lo spazio che molti immaginavano. Nonostante l'esperienza accumulata in Serie C, ha un profilo costruito per dare solidità e presenza fisica al reparto arretrato. Il centrale ex Crotone è rimasto spesso ai margini, collezionando poche apparizioni e tante panchine. L'arrivo del nuovo allenatore però potrebbe cambiare le prospettive. Il passaggio da una difesa a 3 a una linea 4 sembra infatti sposarsi meglio con le caratteristiche di Carnielutti, più a suo agio in un sistema tradizionale dove può sfruttare struttura, marcatura e gioco aereo. Le ultime settimane di stagione potrebbero così diventare l'occasione giusta per dimostrare il suo valore e dare finalmente un senso all'investimento fatto dal Catania. E queste sono le immagini di Carnielutti, grazie Anna, è un altro giocatore, Carlo, che torna, che diventa importante nelle rotazioni in questa difesa e che, fra parentesi, come dicevamo spesso di Allegretto, è un giocatore che poi ha fatto bene anche con la difesa 3, è un giocatore che nella difesa a 4 può dare ancora di più. Sicuramente dico, l'ingresso di Carnielutti domenica favorito dall'ammonizione di Gherardi. Nel primo tempo ha dato modo al ragazzo di risentirsi parte di questo progetto. Ricordiamo che Carnielutti è stato preso come prima alternativa a Di Gennaro, no? E poi nella sfortunatissima gara di Sorrento ha pagato un po' lui
quella che è stato quel disastro di Sorrento, facendo tante panchine consecutive, non toccando più il campo. Non so quale sia 9 la strategia, partite di fila in panchina. la strategia di mister Viali, perché anche domenica ho visto dal tabellino, non ho visto la gara, però ho visto e studiato il tabellino, per la prima volta assente per scelta tecnica, per tutta la partita Donnarumma, assente Quaini dopo un periodo. Ecco, bisogna capire se il mister ha dato un momento di rifiato a questi due giocatori, puntando su Celli, sicuramente più terzino e in una difesa a 4 rispetto a Quaini, e puntando sulla coppia centrale di Noia e di Tacchio, se sia una semplice rotazione, perché è giusto che possa essere anche questo, o magari il mister nelle giornate a seguire inizierà a puntare su un 11 titolare da portare poi come formazione base per i playoff. Lo vedremo, conosciamo poco ancora le abitudini e le strategie di mister Viali, lo vedremo domenica dopo domenica. E fra parentesi, domani parlerà alle 10:15 in conferenza stampa, per cui 2 giorni prima della partita, che chiaramente introdurrà tutti i temi della gara con il Picerno. A proposito di Viali, quello che lui ha detto, ha definito il macro obiettivo, no? Che poi è quello fondamentalmente per cui lui è stato chiamato al Catania, dare maggiore propensione offensiva a questa squadra, portare più giocatori a riempire l'area di rigore, no? Lo vedremo anche nei tagli che ha preparato il nostro Ermanno Florio, che salutiamo. È l'obiettivo fondamentale, è questo, no? del Catania, secondo te? L'obiettivo di portare il Catania in Serie B. Ok, va bene. Diciamo lo strumento, cose, ecco. Sì. Lo strumento. Così come ha detto anche mister Viali in conferenza stampa, tutto il resto è poesia. Sì. Bisogna portare il Catania in Serie B in qualsiasi modo. Se poi lo si fa esprimendo un buon calcio, ancora meglio. Ma non è semplice in un paio di settimane dare un'impronta di calcio offensivo ad una squadra. Chiaramente la distribuzione dei giocatori, ha tolto un difensore e messo un trequartista in più, può dare qualche soluzione in più in fase offensiva, ma per mentalizzare una squadra, per rodare determinati meccanismi ci vuole tanto tempo, non bastano un paio di settimane. E in questo secondo me, Luca, incide anche il fatto di non poter provare durante la settimana, per il momento. Forte, che è rientrato in questa settimana, ha fatto del lavoro con il gruppo anche oggi, e Rolfini, per cui ovviamente lì davanti ci sono solo Caturano e Lunetta, e si gioca appunto e ci si allena per migliorare gli automatismi in tal senso, no? Assolutamente, infatti io credo, come diceva prima Carlo, una volta che acquisiremo il secondo posto, il mister potrà lavorare con più tranquillità durante la settimana, e vedremo pure da lunedì se quei cambi che diceva prima giustamente fanno Carlo, parte di una rotazione o se continuerà con questo tipo di atteggiamento. Per quanto riguarda più uomini in attacco, una cosa positiva secondo me c'è stata la riscoperta, diciamo così, di Bruzzaniti. Bruzzaniti è riuscito a fare 2 gol in 2 partite, è riuscito comunque a incidere sul risultato, e comunque ha rigenerato una piccola rigenerazione in questo senso di Bruzzaniti, che prima era messo un po' da parte. Nelle immagini stiamo vedendo appunto la vittoriosa trasferta di Latina, con qualche rischio corso nel primo tempo, e poi sicuramente qua una gran parata di Dini sul colpo di testa di Parigi, e poi un secondo tempo che ha portato, oltre al gol di Bruzzaniti, anche un Catania che, Carlo, nei primi 20-30 minuti abbiamo visto forse vicino a quello che Viali vuole sia il suo Catania? O 20-30 minuti del secondo tempo, sì, perché vedendo le immagini e vedendo un po' la cronaca della partita, si è visto un Catania che nel primo tempo ha stentato parecchio, ha subito 2 o 3 occasioni clamorose del Latina. Vedo quella di Porro
la difesa si è fatta sorprendere molto su questo taglio. E nel secondo tempo invece c'è stata più continuità e Bruzzaniti è stato l'uomo più pericoloso nel secondo tempo, ha inciso molto in tutte le azioni d'attacco ed è merito suo sicuramente il gol del vantaggio. Proprio qua vediamo il gran lancio di Miceli, gran merito anche del difensore centrale del Catania, con Bruzzaniti che si accentra e la sua conclusione deviata che finisce in rete. Andiamo dalla nostra Anna, perché voglio sentire come sempre l'umore del pubblico da casa. Anna. Ho già i primi messaggi e ci chiedono: ciao a tutti in studio, 3 giorni alla partita, ma perché a Pasquetta? Ce lo chiediamo anche noi, perché a Pasquetta? Una domanda per Carlo: meglio Carnielutti o Allegretto? E ancora, per Carlo e Marco, secondo voi il 4-4-2 può essere il modulo giusto per liberare Casasola a destra? Poi Benny ci scrive: buon pomeriggio a tutti e complimenti alla Meta Catania. E Nicola 49 invece: buonasera, secondo me Pieraccini è superiore a Carnielutti. Bene, visto che Carlo, insomma, vuol dire che ci sono tante alternative, no? Perché se chiedono meglio Carnielutti o Allegretto, Pieraccini è meglio di Carnielutti, comunque vuol dire che il Catania lì ha tanti giocatori che possono essere impiegati. Giocatori bravi, con caratteristiche diverse, perché Carnielutti e Allegretto hanno un po' la stessa struttura fisica, ma uno è un destro e uno è un mancino. Poi mi dici chi preferisco io, non lo dico. Non lo dico perché non sono è... sicuramente due sì, ottimi giocatori, entrambi, hanno un ottimo passato entrambi. Ripeto, uno è mancino e magari in una difesa a 4 dove hai Ierardi o Miceli potrebbe essere Allegretto il mancino da utilizzare, è più specifico da mancino, ma giocano due destri, è un po' la stessa cosa, dico, non cambia così tanto, ecco, se fossero due mancini, Bastoni e Calafiori, ecco, per intenderci su temi tanto discussi in settimana. Qualche problemino ci potrebbe essere. Chiaramente. Per quanto riguarda Pieraccini è un braccetto, è un giocatore, somiglia molto a Colonnese, ecco, per essere chiari, ex Inter, un cagnaccio che veramente sa mordere le caviglie dell'avversario, più utile da braccetto in una difesa a 4. Potrebbe fare sicuramente il centrale, ma può fare potrebbe anche fare l'esterno, il terzino destro. Più bloccato. E qui mi riporti all'altra domanda che hanno fatto, no? Il 4-4-2 può essere un sistema di gioco, detto che ci si sta concentrando adesso sul 4-2-3-1, so che anche le prove settimanali dovrebbero riportare a questo. A proposito di questo, Marco, non ho visto la partita. C'è chi dice che il Catania abbia giocato 4-3-3. Sì, esattamente. Con Di Tacchio davanti alla difesa, Di Noia e D'Ausilio. C'è chi dice invece la schierata 4-2-3-1 con i due mancini in mezzo al campo, D'Ausilio 3 quarti, al di là dei numeri, dei freddi numeri, esatto. Bisogna vedere come hanno occupato gli spazi i giocatori. Mi chiedevi sul 4-4-2 se può dare, la domanda era su Casasola, no? Dare più possibilità a Casasola di incidere, perché giocherebbe esterno nei 4 di centrocampo. 4-4-2 o 4-2-4, ci sarebbero due attaccanti, no? Diciamo Caturano e Rolfini, Caturano è forte e Rolfini, Lunetta, forte e Lunetta, Caturano e Lunetta, è la stessa cosa, insomma. Ho visto che ha fatto una bellissima sovrapposizione Casasola nell'occasione clamorosa da gol che ha avuto lì Jimenez. Lì Jimenez ha sfruttato la sovrapposizione, accentrandosi e andando alla fatto conclusione. Bene. Casasola gli porta via l'uomo, si accentra, lì deve fare gol Jimenez, perché si trova dai 15 metri, deve essere cattivo e buttarla dentro, non puoi sprecare una situazione del genere. Casasola piano piano potrebbe entrare nei meccanismi di una difesa a 4 e rendere così come rendeva con la difesa a 3. Luca, le domande che ci fanno anche che ci fanno anche i nostri telespettatori da casa indicano poi l'altro motivo per cui Viali è stato chiamato, l'ha detto anche alla conferenza stampa di presentazione, questa sorta di elasticità, no? Anche a partite in corso, di riuscire a fare in modo che il Catania possa anche sorprendere l'avversario in qualche circostanza. Sì, l'ha fatto, infatti mi volevo riagganciare al discorso di prima. I due primi tempi col Casarano e con Latina sono stati complicati, simili, e i secondi tempi poi con qualche aggiustamento, come hai detto tu, la partita è andata più fluida, è andata meglio anche dal punto di vista delle occasioni del gol, quindi bisogna migliorare
quella fase, no, del primo tempo che non è andata benissimo sia in casa che a Latina, e quindi sfruttare meglio i calciatori che comunque ha di un certo livello. Parlavate prima di Casasola, io lo vedo molto più avanti, ecco, rispetto alla linea di centrocampo, ecco, uno che salta l'uomo, crossa, quindi con quel sistema di gioco con l'altro sistema di gioco potrebbe avere delle difficoltà, però lo vedo in ogni caso più avanti. Così come è stato Donnarumma, che subito ha avuto difficoltà col cambio di modulo. Andiamo a vedere proprio alcuni tagli, i primi due che vi facciamo vedere, legati soprattutto al Catania, il primo, e poi parleremo anche dell'avversario, perché, l'avete notato anche voi, gli uomini di Viani nella partita contro il Latina sono stati bravi a isolare un po' i duelli individuali sugli esterni, per cui hanno portato poi ad esaltare la qualità dei singoli nel dribbling per liberarli al tiro. È l'azione di cui ci parlavi tu prima, Carlo, l'inizio della partita, con la sovrapposizione di Casasola, con la capacità poi di Menez di accentrarsi, appunto fa credere di chiudere la sovrapposizione del compagno, invece va poi alla conclusione. Questo è uno degli atteggiamenti su cui si capisce che la squadra ha lavorato. Questo è il gol invece di Bruzzaniti, che parte da una sventagliata meravigliosa di Miceli, che copre circa 50 metri di campo e va dalla parte opposta, anche di più, e va dalla parte opposta per servire Bruzzaniti. Duello esterno, visione della porta e poi palla in rete. Visto, abbiamo stimolato Miceli, abbiamo detto la settimana scorsa che Di Gennaro è superiore dal punto di vista tecnico. Wow, ha sfoderato un lancio da 50 metri sui piedi di Bruzzaniti, che poi è bravissimo a fare questo controllo orientato, entrare dentro l'area di rigore e andare a calciare col destro. E qui si vede già, secondo me, il lavoro, no? Da Ausilio che viene a prendersi la palla da sottopunta, diciamo da trequartista centrale, la palla che è lo sviluppo del gioco sulla destra, e poi la sovrapposizione di Casasola e il tiro di Jimenez. Luca. Sì, allora su questa azione si vede il lavoro, appunto, che dicevi tu, costruito, si va a rete con 3-4 uomini. Sul gol devo dire che comunque può essere anche una, come si può dire, non è costruito, non c'è il centrocampista che viene, è un lancio. E poi Bruzzaniti sa quello che deve fare, perché quello è il suo lavoro. Quindi sulla prima azione bene il lavoro, e sulla seconda è un po', diciamo, fortuita, nel senso che è stato bravo un difensore a tagliare 50 metri e il resto l'ha fatto Bruzzaniti. E bravo Bruzzaniti ad andare alla conclusione con la deviazione che ha portato poi alla rete decisiva. Vediamo invece come si comporta la squadra che giocherà contro il Catania lunedì, cioè il Picerno, proprio sugli esterni, perché sfruttano l'ampiezza creata dal 4-3-3, loro usano due sistemi di gioco, 4-3-3, poi lo vedremo, e 4-2-3-1, ricercano i duelli offensivi sull'esterno, soprattutto con Canuté o con Esposito, principalmente sulla sinistra, per poi rientrare sul piede il destro, e ricercare un cross per la punta o l'inserimento delle mezzali, che sono molto attive in questa situazione. Qui vediamo un'altra occasione con Esposito, con Abreu in mezzo all'area di rigore, e con Pugliese, il pallone che viene messo in mezzo, e la forte riaggressione della seconda palla per quanto riguarda il Picerno. Per cui abbiamo notato, appunto, come abbiamo visto, noi tentiamo di accoppiare, appunto, questi tagli che noi facciamo, come abbiamo visto lo sviluppo del gioco del Catania sugli esterni. Queste sono le qualità che possiamo trovare invece nella squadra del Picerno, nella squadra lucana. Sì, una squadra che, insomma, attacca con degli esterni soprattutto di grande qualità. Vedi Canuté, che ricordiamo benissimo l'anno scorso a Trapani e poi a Taranto, autore di tantissimi gol, quindi potrebbe essere lui l'uomo più pericoloso, insieme ad Abreu, che è un attaccante di 1,90 m, grandissima qualità, in gol 10 volte quest'anno, e quindi è reduce da un momento particolarmente fertile, quindi bisognerà stare attenti alla vivacità di Canuté, alla grande
facilità di qualità di andare Abreu. il gol di Abreu, e attenzione all'uomo squadra, il vero simbolo del Picerno, che è Esposito, e ultimamente De Luca si sta focalizzando su questi 3 attaccanti. Poi hanno 2 interni di centrocampo molto bravi a inserirsi, è vero. Pugliese e Baldassin, dovesse giocare lui, sono 2 giocatori. Il Picerno, tra le squadre che sta giù, è una delle squadre. D'altro canto, la storia degli ultimi anni insegna che è una squadra di qualità. Verrà a Catania col dente avvelenato, verrà a Catania con la fame della squadra che deve avere dei punti salvezza, quindi sarà importante l'atteggiamento e la fame che avranno i rossazzurri nell'affrontare il Picerno, perché sarà, se non dovessero avere la stessa fame, diventa una partita equilibrata. Chiudiamo questa prima parte della nostra preview, voglio tornare ancora da Anna con i vostri messaggi. Marco, ti chiedono se secondo te al rientro di Forte il posto di attaccante centrale sarà il suo. Per Carlo, chi gioca fra Lunetta e Caturano? Domanda allo studio. Difesa a 4 e difesa a 3 i numeri contano poco, ma io vedo che adesso riempiamo meglio l'area, anche se rischiamo di più. Voi siete d'accordo? E ancora, salvo abbonato Tribuna A, buon pomeriggio, sì mister Breve, sono convinto che Viali stia ruotando i giocatori per metterli tutti allo stesso livello e farli sentire importanti, cosa che non faceva Toscano. Io auspico che possa fare giocare anche Beters. A proposito di questa considerazione, da quello che sappiamo anche durante gli allenamenti, ruota molto i giocatori, insomma tenta di far sentire proprio durante l'allenamento tutti sul pezzo, no? Prima della partita. Che Toscano non facesse ruotare tutto il gruppo non è vero. Esatto. Hanno giocato tutti. Noi stiamo parlando di Viali, ma tornando indietro. Hanno giocato tutti con Toscano. Sono d'accordo. Allora, Forte rispondo io, e se giocassero a 2 davanti io ipotizzo questa soluzione. Esatto. Hanno quasi sempre giocato loro. Ma potrebbe essere anche che si studi la possibilità di giocare appunto con Caturano è un'altra punta. In questo momento Caturano, vedremo lunedì. Ora Caturano Lunetta. Non so perché non sia partito direttamente con Caturano nella partita sabato al Latino e sia partito con Lunetta. L'ha detto lui, perché chiaramente ha detto io ho in questo momento un solo cambio lì davanti che si chiama Caturano o Lunetta, per cui parto con uno o con l'altro e poi magari a partita in corso ho la possibilità di spendere questo ulteriore cambio. Se li metto tutti e 2 in campo magari non ho la possibilità di fare questo tipo di cambio. Difesa a 4 ci chiedevano, è vero si riempie di più l'area, è vero anche che si rischia qualcosina in più con questo sistema di gioco? Abbiamo detto che sicuramente avendo un uomo meno dietro e un uomo in più sulla linea della 3/4 è più naturale che possa essere riempita meglio l'area, per questione proprio di numeri e occupazione di spazi. Che si rischi di più con la difesa a 4 può essere anche vero, perché c'è un difensore in meno. C'è un difensore in meno. E il Catania con la difesa a 3 ha avuto la migliore difesa del campionato. È chiaro. Luca sorride. Perché penso i numeri sì, ma la differenza la fanno sempre i giocatori, no? La qualità, e il Catania ne ha tanta, quindi i numeri sì, ma relativamente. Ecco, lì davanti, soprattutto nella 3/4, ci sono giocatori importanti come D'Ausilio, Bruzzaniti, il rientro di Cicirelli è un nuovo acquisto e diventa importante in ottica playoff, quindi i numeri va bene, però la differenza la fanno secondo me sempre i calciatori. Noi ci fermiamo, ancora una pausa per preview, ritorniamo fra pochissimo, continueremo a parlare ovviamente di Catania Picerno, proiettandoci anche sulle sfide del Siracusa e del Trapani. A fra poco. Eccoci qua, intanto discutiamo della nostra diretta stadio che ci sarà lunedì, ovviamente in contemporanea come sempre con la partita del Catania e che chiaramente vi aspetta qui su Telecolor. Intanto andiamo a studiarla un po' meglio questa partita con, già l'abbiamo fatto, con le grafiche che vediamo, delle statistiche a confronto legate appunto a Catania e Picerno, con la differenza, insomma, è evidente fra il rendimento delle due squadre e anche fra gli obiettivi, anche sul valore di mercato. Che il Picerno in trasferta ha raccolto 15 punti con 18 gol fatti
e ben 31 subiti. Ricordiamo che il Catania di gol subiti ne ha avuto solo uno ed è quello dell'ultima partita con il Casarano. Insomma, queste sono quelle grafiche, Carlo, che servono più a fare la fotografia, no, del match, anche se, dicevi tu prima, il Picerno però quello che ha fatto vedere negli anni precedenti forse non è riassunto in questi numeri. Sicuramente ogni anno vive in maniera insomma particolare, e quindi quest'anno è stato un anno difficile per il Picerno, che aveva trovato un po' continuità e la quadra con mister Bertotto, anche se ci ha messo parecchio, ma l'aveva trovata la quadra, perché c'è stato un periodo che è andato veramente bene ed era uscito un po' dalla zona play-out. Poi dei dissapori interni, mi risultano dei dissapori col direttore sportivo, hanno portato all'esonero di Bertotto e si è puntata a ricamare De Luca, che ha fatto 2 punti nelle ultime 3 partite e adesso sta puntando su un 11 quasi sempre che è lo stesso, cambia sistema di gioco a seconda se gioca Maiorino o meno. 4-3-3 o 4-2-3-1. Esatto, dipende appunto dall'impiego meno di Maiorino, però ripeto è una squadra che ha fatto sempre bene negli anni e che in questo momento è una squadra ferita, che è con l'acqua alla gola e che per uscire dall'area play-out deve fare risultato. Parlavi delle possibilità tattiche del Picerno e noi ci facciamo dare qualche indicazione, lo sappiamo, siamo a 3 giorni alla partita, per cui è parecchio complicato chiaramente andare a definire già da oggi quella che sarà la sfida, però per farlo ci colleghiamo con Federico Pellegrino di Tutto Sport. Federico, buon pomeriggio, che c'ha un po' il quadro. Che cosa ci aspettiamo, 4-3-3 o 4-2-3-1? Ciao Fede. Ciao Marco, un abbraccio a voi tutti. Sicuramente io di partenza vedo sempre un Picerno con il 4-3-3, con la posizione di Pugliese che può variare, perché può fare il sottopunta, può fare la mezzala, e sicuramente il giocatore più pericoloso guardando al centrocampo di un Picerno che ha cambiato spesso. Addirittura nel secondo tempo della gara, di cui l'ottima regia ci sta proponendo le immagini, contro il Monopoli, nel secondo tempo ha anche azzardato De Luca, e secondo me questa può essere una chiave per il futuro, un 4-4-2 con l'inquadrato Gibril largo a destra e il doppio centravanti con Coppola e Abreu, ma credo che possa essere questa più una soluzione da adottare a gara in corso piuttosto che dall'inizio, quindi fedele al 4-3-3. Dicevamo, Federico, di un gruppo che ha fatto molto bene negli anni passati e che adesso si ritrova a lottare per un obiettivo importante, che è quello appunto di evitare i play-out. Sì, diciamo che sono cambiate gli obiettivi. Come mentre ero in preascolto seguivo l'ottimo intervento, e in effetti rispetto agli scorsi anni è stato cambiato il gruppo, quindi c'è stato un piccolo ringiovanimento relativo ai primi mesi del 2025, da settembre in poi, con Bertotto che ha avuto problemi, prima De Luca, poi Bertotto, nel cercare di assemblare tutti questi giovani che aveva preso il Picerno, e quindi poi si è dovuto ricorrere al mercato degli svincolati con l'arrivo di 4 elementi, prima chiaramente di gennaio, e poi a gennaio sono arrivati 12 calciatori, quindi diciamo che è un Picerno nuovo che, proprio quando con Bertotto stava trovando la quadra ed era uscita dalla zona play-out, è arrivato l'esonero di Bertotto molto a sorpresa, e quindi adesso si cerca comunque con De Luca di correre ai ripari, sperando di uscire definitivamente dalla zona play-out e raggiungere comunque una salvezza che avrebbe un valore speciale per una piccola realtà che comunque come società è ben radicata all'interno della Serie C.
Hai fatto benissimo a ricordarlo, Federico, appunto, della realtà del Picerno, che insomma è veramente una piccola piazza, una decina di chilometri, 10-15 chilometri da Potenza, che sta facendo veramente la storia del club e del gruppo. Se si pensa, Marco, qualche anno fa era in Serie D ed ora è una realtà veramente ormai conclamata della Lega Pro, che ha messo in evidenza tantissimi giovani, sia come calciatori che come allenatori. Federico Pellegrino, io ti ringrazio, ci ritroviamo alla prossima, grazie per il tuo intervento e un buon pomeriggio di nuovo a te. Buona Pasqua a tutti voi, operatori dell'informazione, e a tutta Catania. Un abbraccio affettuoso come al solito. Grazie, buona Pasqua anche a te ovviamente. Io vedo collegato, fra poco ci andiamo dal nostro Franco Cammarasana. Prima voglio andare a vedere, eccolo qua, il nostro Franco. Ciao Franco, fra poco siamo da te e voglio andare a vedere un altro taglio tattico in cui andiamo a vedere, per quanto riguarda il Catania, i cross con la densità. Parlavamo prima appunto della densità in area di rigore. 9 giocatori negli ultimi 25 metri e ben 5 che attaccano direttamente, accompagnano lo sviluppo. La densità di maglie rosse-azzurre in area è appunto molto alta per cercare di essere più efficaci nella ricerca aerea o su una possibile seconda palla. Questo lo vedete, è un cross di Bruzzaniti. Guardate quante persone ci sono in area di rigore, poi arriva il colpo di testa di Lunetta. Questa era un'azione che è arrivata poco prima del gol di Bruzzaniti. 5 giocatori appunto che accompagnano questa azione, il cross e il colpo di testa di Lunetta. È un po' quello che dicevamo prima, no? Sicuramente aiutati, ripeto, dalla disposizione, ma c'è del lavoro sicuramente, c'è del lavoro settimanale e in questi allenamenti Viali si sarà focalizzato sul bisogno di occupare e dare più densità dentro l'area di rigore avversaria e i giocatori si stanno mettendo a disposizione del tecnico per cercare di sopperire proprio a questa situazione. E qua abbiamo visto un colpo di testa di Lunetta e il gioco aereo del Catania. Come invece difendono sul gioco aereo i giocatori del Picerno lo vediamo nel taglio successivo, grazie alla nostra regia, che appunto va a pescare. Questo è sempre lo stesso di Lunetta di poco fa, ma ritroviamo chiaramente anche il Picerno nella difficoltà della palla aerea. Questo è il terzo. Dovremmo andare al taglio numero 4, in cui si nota invece la disposizione difensiva della squadra che sarà ospite del Catania in queste palle aeree. Vediamo se riusciamo a andare al taglio numero 4, se no mi fermo con il discorso tattico e andiamo invece dal nostro Franco Cammarasana, perché voglio vedere e voglio capire qual è la situazione in casa Trapani. Franco, prima ci siamo salutati di sfuggita, adesso ci salutiamo meglio, ma soprattutto chiaramente è una settimana, è la solita settimana in cui si discute più di quello che succede fuori dal campo. Sono arrivati gli ulteriori punti di penalizzazione e c'è un'altra trasferta in casa del Monopoli domani. Ciao Franco. Esatto, un'autentica settimana di passione per il Trapani sotto vari aspetti, sia per la società e sia per il presidente Antonini, che tra l'altro ieri ha dichiarato che alle prossime elezioni vuole mettersi in lista per essere eletto come sindaco della città. Vedremo. Intanto, come dicevi tu, martedì è arrivata la quarta penalizzazione dal Tribunale federale, come previsto, altri 5 punti che hanno portato a 25 il totale, un vero record, perché credo che sia l'unica squadra in Italia ad avere più punti di penalizzazione in classifica di quanto non ne abbia proprio in classifica, ne ha 22.
Tra l'altro il giorno precedente il collegio di garanzia del CONI aveva confermato il ricorso del Trapani verso la penalizzazione di altri 5 punti, quindi rimane tutto così, anche se Antonini ha detto ma io ancora su quest'ultima penalizzazione voglio fare ancora il ricorso, eccetera. Fra l'altro nella stessa giornata è arrivata da parte sempre dell'organo di garanzia del CONI diciamo la sentenza definitiva per quanto riguarda invece la Trapani Shark, un ricorso circa le penalizzazioni che avevano portato all'esclusione della squadra di basket dalla Serie A anche verso capitolo chiuso. Un'ultima cosa, in settimana sempre Antonini dal Tribunale del Lavoro, dal giudice del lavoro, ha condannato il presidente di illegittimo licenziamento nei confronti di un collega di Telesud, un collega giornalista che lavorava da tempo a Telesud, l'emittente comprata un paio di anni fa da Antonini e che poi però mesi fa purtroppo è stata chiusa, lasciando un pochino senza lavoro diversi colleghi e diversi tecnici. Una nota positiva e poi chiudo sotto questo aspetto. Dalle ceneri di questa emittente, da 3 giorni, oggi 4, a Trapani è nata una nuova emittente locale, West Sicily, Canale 99, dove hanno trovato occupazione parte dei tecnici e dei giornalisti che lavoravano a Telesud, e questa credo sia una cosa da segnalare. Se poi andiamo alla partita... andiamo infatti alla partita, giusta la segnalazione anche, siamo contenti per i colleghi che lavorano ovviamente, ma andiamo alla partita e andiamo alla probabile formazione del Trapani, Franco. Perfetto. Il Monopoli, come avete visto, poc'anzi a 51 punti, in lotta con l'Audace Cerignola per conquistare il 6° posto, quindi assestarsi nella griglia dei playoff anch'essa. È una squadra molto dinamica. Per il Trapani è un impegno difficile, se giocherà come ha giocato a Foggia non avrà sicuramente scampo. In settimana Aronica ha recuperato alcuni degli elementi acciaccati, mancheranno soltanto l'attaccante Vasquez, che ha subito un'operazione al ginocchio, il legamento di un ginocchio, e l'attaccante forte. Per il resto la probabile formazione 4-2-3-1, ecco, l'avete già inquadrato, con Galeotti tra i pali, Ortisi, Pimercati, Motok oppure Pirrello oppure Motok in difesa, Sema Nicoli, che dovrebbe fare, era uno degli acciaccati che dovrebbe fare il suo ritorno tra i titolari. Poi a centrocampo Celeghin e Giovanni Aronica, poi dietro l'unica punta Wilkeman, Balla e Benedetti, e poi l'unica punta che dovrebbe essere Ostauciuk oppure Battimelli, però uno vale l'altro perché dei due insomma non so chi realmente può ricoprire con efficacia questo ruolo. Grazie Franco. Domani vedremo. Grazie Franco. Buon pomeriggio e buona Pasqua anche a te, di cuore. Auguri a voi. Grazie. Ciao Franco Cammarasana. Allora ritorniamo a parlare della partita del Catania attraverso quei 2 tagli che vi volevo fare vedere prima e che andiamo a vedere in questo momento, con il Picerno e le difficoltà sulle palle aeree. Abbiamo visto prima la possibilità di Lunetta, no? con il Latina. I lucani come principio difensivo su palla laterale sotto i 16 metri difendono di reparto, no? Coprendo la zona porta con i 2 centrali e anche con il terzino opposto. Questa copertura dello spazio non è sempre efficace, se attaccati con il tempo giusto concedono qualche cosa, come si vede in questo caso con il duello esterno che deve essere contenuto, la linea che si muove bene di reparto sotto i 16 metri, come si vede in queste immagini, però il difensore perde completamente il riferimento rispetto al giocatore, arriva il colpo di testa con la rete. Un po' fa il paio con quello che abbiamo visto del Catania prima, no? Non c'è bisogno che aggiungo altro, perché l'hai descritto benissimo, Marco. Difesa che marca bene di reparto, cercando il primo palo, quindi si vede che sono addestrati bene, e però poi si perde l'uomo sul momento decisivo del cross, si perdono un po' i riferimenti, quindi il Catania può approfittarne. Ci sarà un motivo per cui
hanno preso tanti gol, la qualità magari della difesa, delle marcature lascia un po' a desiderare. A Luca invece io voglio fare vedere il prossimo taglio, che invece è una situazione che guardiamo in casa Catania, perché qualche difficoltà sui cross l'ha avuta anche il Catania nella partita di Latina. La linea, e questo era un difetto che vedevamo anche nella precedente gestione, non sempre allineata, messa nel modo giusto, tanti giocatori del Catania e nessuno che arriva alla palla, e c'è questo pallone che taglia praticamente tutta l'area di rigore. Questa è l'occasionissima del Latina a fine partita, con il cross che arriva dalla sinistra, e qui anche Dini, vedremo appunto, non si riesce a limitare il cross del giocatore del Latina, poi Dini valuta la traiettoria un po' male, e la valuta male secondo me anche Silla, perché lì per fortuna del Catania il pallone doveva essere messo dentro. Luca. Ma lì Marco, secondo me, io ho visto la partita in diretta, il vento ha aiutato un po' questo cross, che non è stato proprio messo apposta così, ma un po' l'ha svirgolato. Poi l'attaccante centrale, Hill appunto, è stato lasciato solo tranquillamente per colpire di testa, e anche lì il vento ha aiutato il Catania, perché sulla linea di porta il vento è riuscito a spostare la palla che stava andando piano piano in rete, e poi un difensore ha calciato via. Sì, ci sono state delle difficoltà con questi cross, ne sono venuti 3-4 durante appunto questa partita, quindi spesso si sono lasciati via l'uomo. Dobbiamo stare attenti, un po' più stretti, un po' più attenti a queste marcature su questi cross. Nel ringraziare sempre il nostro Ermanno Florio, che confeziona questi tagli che vi facciamo vedere anche in sua assenza. Il nostro messicano è andato in Messico. Poi magari facendo scouting. In Messico. Sorride anche la nostra Anna. Torna a te, Anna, perché voglio avere anche qualche altro messaggio dei nostri telespettatori. Il primo messaggio, cioè la prima domanda che vi leggo, è proprio da parte di Gaetano da Zafferana, che ci chiede come mai Ermanno Florio non è in studio. Allora, non sappiamo se è in Messico, ma venerdì prossimo sarà con noi, stai tranquillo Gaetano. E ancora, l'entusiasmo dei tifosi è fondamentale per ripartire al meglio. Forza Catania. Il Catania non solo gioca a Pasquetta, ma è il giorno prima del mio compleanno, da Marco da Catania. Allora Marco, speriamo che vinca, così fa un regalo a te, ma anche a noi di Buona Pasqua. Spero che per questi playoff la buona stella sia con noi. Enzo da Priolo Gargallo. E ancora da Benny, buon pomeriggio a tutti, Viali siamo nelle tue mani, portaci più in alto possibile. Concludo con una domanda: pensate che il passaggio alla difesa a 4 possa favorire maggiormente gli esterni offensivi del Catania? Allora, la domanda è questa ultima, no? Della difesa a 4, beh, ne abbiamo già parlato, atteggiamento più offensivo, ma non per la difesa a 4, per tutto quello che c'è davanti, no? Per il 3-1 davanti. Sicuramente con i numeri è chiaro che vengono favoriti un po' i due esterni d'attacco, con la difesa a 3 molto favoriti anche i due esterni di centrocampo. Casasola e Donnarumma erano costantemente in proiezione offensiva e supportati anche dai due tre quarti. Ogni sistema di gioco ha i suoi pro e i suoi contro, non ci sono sistemi di gioco vincenti. Andiamo a vedere ancora qualche altro suggerimento tattico che ci arriva dal prossimo avversario del Catania. Ad esempio, la ricerca del filtrante sul taglio dell'esterno per quanto riguarda il Picerno, che appunto opera una forte riaggressione, l'abbiamo già visto, e poi va a distribuire il pallone. Gli uomini sfruttano delle situazioni di transizione positiva, cogliendo appunto la linea difensiva avversaria un po' impreparata, per tentare di bucarla con dei filtranti che esaltano alcuni giocatori molto veloci, come ad esempio Canutè e come Gidril, ad esempio, altro giocatore di questa caratteristica per quanto riguarda il Picerno. Anche qua, giusto nel duello aereo, con i compagni molto vicini, il pallone mandato subito in verticale con il filtrante appunto fra i due difensori centrali, la palla che arriva in area di rigore e l'occasione creata in casa del Siracusa. Ma forse da quello che vedo dalle immagini, da quello che ha preparato Ermanno,
quei tre davanti è l'arma più pericolosa che hanno, con continui tagli, continui cross, continue triangolazioni, quindi credo che una squadra, ci sarà tanto lavoro per la difesa del Catania. Assolutamente, là dietro dobbiamo stare attenti, perché credo che sia la parte più pericolosa e la loro arma vincente da queste immagini, anche perché sono bravi sia coi piedi che con il centravanti, con la testa, a spizzicare, quindi dobbiamo stare attenti sicuramente in questa porzione di campo. Ritorniamo invece a vedere, come abbiamo sempre fatto, appunto, mettiamo insieme i tagli. In questo caso andiamo a vedere la situazione difensiva o di non possesso del Catania. Sabato scorso è bastato una palla in uscita e poi un successivo lancio in profondità avversario per subire qualche taglio interno, no? del quinto in maglia. Qui vediamo l'occasione di cui ci parlavi prima tu, Carlo, di Porro, che arriva, eccolo qua, guardate, questo è un lancio un po' tipo quello che abbiamo visto di Miceli in precedenza per Bruzzaniti. Questa volta arriva il taglio di Porro che sorprende chiaramente i due giocatori del Catania in quella zona. Sorprende la difesa perché quella palla è quasi una palla coperta, perché il giocatore è quasi di spalle, è stato bravo a lanciare quella palla in un fazzoletto di metri. Come vedi, il centrocampista del Catania è proprio a 2 metri, no, dal giocatore, quindi magari la linea non si aspettava questo lancio. Bravo Porro a prendere di sorpresa Celli in questo caso, a tagliargli davanti, e poi Porro clamorosamente sbaglia, non riesce a capitalizzare, a mettere dentro quel pallone. Chiudiamo la nostra terza parte con il collegamento con il nostro Marco Petrolito da Siracusa, che dovrebbe essere pronto appunto per collegarsi con noi. Lo vedo sorridente. Ciao Marco, buon pomeriggio anche a te. Buon pomeriggio Marco. Situazione allora in casa Siracusa, a parte il risultato dell'ultima partita e anche questa situazione legata alla famosa cordata che mi sembra appunto, vabbè, ci spiegherai tutto sicuramente tu. Sì, è un futuro del Siracusa un po' in bilico tra campo e aula di tribunale, per l'appunto. Da un lato, dopo la delusione per lo slittamento delle trattative per la cessione di cui facevi cenno, è il concordato proprio di ieri legato all'istanza dei procuratori FIFA che avrebbe riposto a posto su quel versante che si stava per aprire un altro versante molto delicato. Adesso si attende la decisione del giudice che dovrà emettere un'ordinanza sulla procedura riguardante la società. Si era parlato di un possibile fallimento, ipotesi al momento che appare molto remota, anche se sia il club che i suoi legali hanno fatto rilevare con un certo ottimismo che le cifre del debito totale siano inferiori alla soglia necessaria, e dunque questa ipotesi dovrebbe, utilizziamo sempre il condizionale, essere scongiurata. Dall'altra parte, come dicevi, c'è la delicatissima gara in programma domani pomeriggio a De Simone con l'Atalanta Under 23, una gara fondamentale, più che mai decisiva, al fine di poter ridurre e portare almeno provvisoriamente ad 8 punti a sole 4 gare dal termine della regular season, un distacco dalla quintultima. Tutto questo in ottica play-out, impresa non facile per gli azzurri, quella di centrare gli spareggi, ma che la squadra appunto crede ancora di poter raggiungere. Turati poco fa ha parlato in conferenza stampa, ha sottolineato la grande concentrazione della squadra, la necessità di conquistare una vittoria per poter ancora sperare, nonostante le difficoltà che si andranno ad incontrare con l'avversaria di turno di domani, Marco. Andiamo a vedere, Marco, dispiace sempre parlare, no, di tutto questo, perché poi alla fine parliamo delle due squadre siciliane, finiamo col parlare più di questioni extracampo, no, che sì, di campo. È anche più difficoltoso il nostro lavoro. Noi qui a Catania l'abbiamo provato purtroppo qualche anno fa, per cui mi metto nei tuoi panni, Marco, so quanto sia complicato. Andiamo invece sul campo, perché andiamo a vedere quella che può essere la probabile formazione per la partita di domani. Sì, è una probabile formazione che comunque vedrà il solito 4-2-3-1, linea 4 con Job, Pacciardi, Marafini e si spera Cancellieri. In porta naturalmente ci sarà Farroni. I giocatori della squadra azzurra sono tutti disponibili, anche se c'è l'utilizzo di qualcuno di essi, nello specifico appunto di Cancellieri, Candiano e Arditi, che non è così certo, si deciderà domattina. Comunque con Limonelli davanti alla difesa noi abbiamo messo Gudelevicius, che torna dall'impegno con la nazionale, mentre dietro l'unica punta che salvo sorprese sarà Arditi, che come dicevo non è al meglio, e a provare a scardinare la difesa atalantina saranno da destra rispettivamente Di Paolo, Frisenna e Valente. Quindi un 11 ultra offensivo come sempre, che mirerà a fare gioco, a
far divertire il pubblico, ma l'importante domani saranno i 3 punti e quindi la squadra punta assolutamente alla vittoria. Grazie Marco, ti saluto, buona Pasqua anche a te, Grazie, ci ritroviamo venerdì buona Pasqua prossimo. a voi. Un saluto dunque al nostro Marco Petrolito e noi ci fermiamo ancora, ultima pausa per noi, ritorniamo fra pochissimo ancora al centro, la partita del Catania con il Picerno, fra poco. Di nuovo in studio per l'ultima parte di preview, voglio tornare da Anna per ancora i messaggi da casa. Anna. Ciao, buon pomeriggio popolo rosso-azzurro. Lunedì tutti allo stadio e blindiamo il secondo posto matematico per prepararci alla gloria. Il 7 giugno conquistiamo la B, ci appartiene, ci sta aspettando. Vamos Catania! E ancora, buon pomeriggio a tutti. Avrei una domanda. I lavori a Torre del Grifo sono iniziati? Quali sono le tempistiche? Grazie mille. E poi ci scrivono, comunque devo dire che questo nuovo mister mi ispira tanta fiducia. Per me ci porta in Serie B. Forza mister, la città è con te. Buona serata da Peppe. E questi sono i messaggi dei nostri telespettatori. Per quanto riguarda Torre del Grifo lo diciamo tutte le settimane, ricordiamoci che il focus è centrato sulla prossima stagione, qualcosa è stato fatto, qualcosa è stato già deciso, ma chiaramente si sta lavorando in funzione della prossima stagione e si spera anche della preparazione della prossima stagione, per cui su questo chiaramente vi informeremo passo passo poi durante i prossimi passaggi. Io ritorno ai tagli perché vi faccio vedere ancora sul Picerno dove può andare in sofferenza la squadra di De Luca, perché sulle combinazioni faticano un po' a ripiegare, uno sviluppo che adesso dopo il cambio di modulo il Catania può sfruttare, no? Combinare veloci sul lato, il lato forte, attraendo la pressione avversaria per poi liberare la giocata e sviluppare oppure rifinire l'azione sul lato debole. Così facendo c'è la possibilità di creare dei problemi alla difesa del Picerno, anche in questo caso lo vediamo appunto con la combinazione stretta, colpo di testa, pallone in verticale e poi il giocatore che si lancia nello spazio, appunto il lato debole con la conclusione finale. Sì, lì era posturato male, vedi il terzino destro, non so se era Gemignani o Salvo, messo piatto, quindi poi si gira dal lato senza guardare la palla e quindi crea un tempo di gioco in più all'esterno avversario, ne approfitta la Cavese essendo pericolosa in questa situazione. Andiamo a vedere ancora gli schemi invece su Piazzato, su palla inattiva c'è molto lavoro per la squadra che è stata di Bertotto fino a 3 giornate fa, che adesso è di De Luca. Noi abbiamo analizzato come sempre le ultime 5 della squadra e dunque si vede che presentano spesso situazioni offensive differenti, muovono la palla sul calcio piazzato e quindi la linea difensiva avversaria liberando ovviamente degli spazi e poi andando ad occuparli con gli inserimenti che arrivano al momento giusto. Lo vediamo anche in questo caso sul calcio d'angolo. Prima abbiamo visto una punizione, questo è un calcio d'angolo con un gioco a sorpresa che muove ovviamente la linea difensiva. Vedete che arrivano i 2 giocatori che vanno in pressione, il movimento della palla appunto che poi viene messo all'interno dove c'è l'inserimento e la palla dentro. Ecco, anche su questo abbiamo visto che il Catania un po' ha sofferto nei cross nella partita con il Latina, qui ci sarà da stare attenti sui movimenti del Piazzato, no? Sì, perché abbiamo visto sia nel calcio d'angolo che nella punizione non battono direttamente verso l'area, ma fanno partecipare almeno 2 o 3 uomini, quindi questo può creare un po' di fastidio, no? alla difesa rossa-azzurra, quindi più di una volta fanno partecipare gli uomini, non la battono direttamente come in questo caso l'angolo, possono essere imprevedibili con questo tipo di calci di giocata e quindi questo si vede che è preparata prima in allenamento, quindi c'è un lavoro dietro. La prima dove cercano di sfruttare l'altezza e i centimetri di Abreu, che è stato bravo a defilarsi nella zona centrale, si è defilato lateralmente per sfruttare i centimetri e la sua abilità nel gioco aereo. Si va a nascondere dietro il terzino che sicuramente è più piccoletto e quindi va a colpire poi lui di testa.
Giocatore di cui parliamo fra pochissimo, perché andiamo a parlare prima del tecnico del Picerno e poi proprio di Abreu, che abbiamo individuato come il giocatore più rappresentativo della squadra in questo momento. Andiamo a vedere la scheda dell'allenatore, che è Claudio De Luca, cavallo di ritorno, nel senso che è tornato sulla panchina dopo l'esonero sopraggiunto alla 9ª giornata, aveva lasciato il posto a Bertotto, l'allontanamento, ne abbiamo parlato anche prima con il collega di Picerno, che ha colto un po' tutti di sorpresa, però l'ex tecnico del Giuliano ha lasciato e dunque ha aperto le porte al suo ritorno. In queste 3 partite giocate, il Picerno con De Luca in panchina ha ottenuto 2 pari interni e una sconfitta fuori casa, dunque 2 punti nelle ultime 3 per quanto riguarda il Picerno. Andiamo a vedere appunto il giocatore più rappresentativo, che è Abreu, dalla Serie D con furore, abbiamo detto, perché è un giocatore che è un esordiente. Esatto, sì. È un esordiente in Lega Pro, in Serie C, ha fatto benissimo nei dilettanti, ed è la dimostrazione che se tu sai far gol, caro Carlo, alla fine riesci a farli. Certo, magari non so se può arrivare in altre categorie superiori, ma ha dimostrato che in Serie C ci sta benissimo. È la dimostrazione che tanti giocatori che sono partiti dall'eccellenza, vedi Cristian Riganò, sì, che è partito dalla promozione, eccellenza, Serie D, C2, ha fatto tutte le categorie e ha fatto il capocannoniere in tutte le categorie. La famosa gavetta, che adesso è un po' più complicato, no? Se uno ha la predisposizione a far gol e ha delle grandi capacità fisiche, così come Abreu, fa gol in tutte le categorie. Bravo questo ragazzo, bravo il Picerno a scovarlo dalle categorie inferiori. Ecco, ha detto bene Carlo, bravo il Picerno. Esatto. Dovrebbero dare più possibilità a questi ragazzi, ce n'è tantissimi sia in Serie D che in Lega Pro, in altri paesi d'Europa. Questi ragazzi di 17, 18, 19 anni avrebbero già esordito da tempo. E questa è una discussione, poi questa settimana insomma ci siamo riempiti di discussioni sul calcio italiano, sull'utilizzo delle giovani leve ovviamente. Io voglio tornare da Anna ancora, l'ultimo passaggio con i vostri messaggi. Anna. Ci scrivono: buonasera, ormai a Quaini gli arbitri lo ammoniscono anche se lo vedono nel tunnel che porta agli spogliatoi. Peppe da Camporotondo. Buonasera, il primo test verso i playoff sarà la partita contro il Crotone. Cosa ne pensate? E poi termino con questo messaggio che è poesia. Buon pomeriggio Anne e a tutti voi studio. Il Catania con Mr. William ci ha aperto uviali per la Serie B. Forza Catania e buona Pasqua, e lunedì allo stadio tutti cofocularu. Come si fa a togliere la carne di cavallo? Effettivamente è lecito chiederlo. Al posto dei fumogeni, diciamo, nel caso se potremmo utilizzare questa alternativa varia per il lunedì di Pasquetta. Quaini lo ammoniscono già mentre nel tuo, diciamo, è propenso come lui. Dice il buon Velotto, gli arbitri sono preparati per ammonire Quaini, quindi è chiaro che il suo tipo di gioco porta a essere sempre sul filo dell'ammonizione. Sulla partita decisiva, io dico che sono tutte decisive, soprattutto in versione preparazione dei playoff, decisiva anche la settimana di lavoro, per cui non è tanto le partite Picerno-Crotone, per me pari sono in questo momento. Rispondo io al posto vostro, ma vedo che annuite, per cui mi tengo la risposta da solo. Invece vi faccio vedere l'ultimo taglio, che è quello legato alla ricerca del tiro da fuori. Un po' una situazione che è stata un po' rimproverata, no, al Catania in generale in questa stagione, una squadra che ci prova poco dalla lunga distanza, perché per come qualche gol di Tacchio che abbiamo visto, è proprio Di Tacchio che ci prova in questa situazione, ma sempre con una situazione un po' costruita, no? Quando le squadre avversarie si abbassano molto, tengono le maglie troppo strette, e allora si può trovare con qualità. Qui sono proprio i 2 centrali di centrocampo che lavorano fra di loro, Di Noia che si proietta in mezzo all'area di rigore e che serve Di Tacchio che va poi alla conclusione con il pallone fuori. È l'inizio, l'incipit di quella fase del secondo tempo che a me personalmente è tanto piaciuta e che vorrei vedere un po' più spesso durante tutte le partite del Catania. Diciamo che lì è bravo Bruzzaniti a manovrare proprio sulla sinistra e a creare i presupposti con questa palla messa a rimorchio, e poi arriva di gran carriera Di Tacchio, il destro non è il suo piede ma ha calciato abbastanza bene e ha sfiorato il gol.
Andiamo a vedere le ultime invece del Picerno per chiudere sull'avversario del Catania, per vedere, ne abbiamo già parlato prima quando abbiamo parlato dell'allenatore del Picerno, subentrato subito dopo la sconfitta di Cava dei Tirreni, Cavallese Picerno la vedete 2-0, prima c'era stato il pareggio interno con l'Atalanta Under 23 e poi appunto le ultime tre con il pareggio interno col Trapani 1-1, la sconfitta di Siracusa 2-1, abbiamo visto anche le immagini poco fa, e il pareggio nell'ultima 0-0 con il Monopoli per 33 punti in classifica sulle 34 partite giocate, 7 vittorie, 12 pareggi e 15 sconfitte per la squadra lucana. Allora vado da Anna ancora e nuovamente per il tuo sorriso, ma soprattutto perché con il sorriso ci fai vedere anche quelli che sono i precedenti e il pronostico soprattutto. I risultati precedenti sono nel 2024 0-0, nel 2023 2-0, nel 2022 0-1 e nel 2019 1-0. Pronostico dell'intelligenza artificiale 2-0 con gol di Caturano e Lunetta. Speriamo che azzecchi il risultato, perché l'ultima volta non ci ha preso e meno male, perché era 1-2. 1-2. Sì. Vabbè, 1-2 andava bene lo stesso, dico, 1-2 o 0-1 cambia poco, però ha ragione Anna, nelle ultime qualche volta l'intelligenza artificiale, cioè tireremo le orecchie all'intelligenza artificiale dovunque essa si trovi. Andiamo a vedere invece le grafiche delle probabili formazioni, ovviamente con tutti i benefici ci riconcederete del dubbio in questa settimana. Vi dico che anche oggi ci sono state tante prove in casa Catania, si parte con il 4-2 con il 4-2-3-1, è il sistema che in questo momento si utilizza. Si è allenato anche forte, ma probabilmente non sarà rischiato per la partita con il Picerno. Le ipotesi e i ballottaggi vi do. Uno è in difesa, anzi due sono in difesa, Cagnelutti con Ierardi, dall'altra parte Celli con Donnarumma, più Celli 50 e 50, ma più Ierardi lì in quella zona del campo. Di Noia e Di Tacchio potrebbero essere riproposti, ma chissà che si possa anche dare un margine per Di Tacchio per prendere un po' di fiato e magari fare rientrare Quaini e fare Quaini con Di Noia, e poi il ballottaggio là davanti è quello che vi dicevamo prima. Lunetta o Caturano, ce l'hanno chiesto anche, magari ce lo dirà, non credo proprio domani, il buon Viali in conferenza stampa, ma è probabile che appunto ci sia questa staffetta proprio in funzione del fatto dei cambi per la punta centrale in cui si ritrovano in questo momento solo Lunetta e Caturano. Andiamo a vedere invece la probabile del Picerno. Ci diceva il collega, si parte probabilmente dal 4-3-3, poi chiaramente, ovvio, come diciamo sempre, i numeri sono un po', lasciano il tempo che trovano. Carlo, tu ne parlavi prima, con Pugliese, con Baldassin, la posizione di Pugliese importante. Noi abbiamo messo Cardoni, ma chiaramente ci sono le alternative lì sulla destra, non credo che rinuncerà ad Esposito e a Abreu là davanti. Se gioca Franco sicuramente è Sì, 4-3, è un centrocampo a 2 con Franco no, è inipotizzabile, non è previsto, è vero. e quindi un centrocampo molto dinamico e tecnico, perché Franco è un ottimo giocatore davanti lì alla difesa. Pugliese e Baldassin sono due giocatori che si buttano molto dentro, abbiamo visto. Cardoni è un giocatore di grande struttura fisica, è un mancino che potrebbe giocare lì a sinistra. Io credo che non rinuncerà a Canuté e potrebbe giocare Canuté dall'inizio insieme ad Abreu ed Esposito. Andiamo a vedere anche i direttori di gara, gli arbitri anzi l'arbitro di questa partita, che è Luca De Angeli di Milano, poi ci sono gli assistenti, Nigri di Trieste, Munitello di Gradisca di Sonzo, e poi il quarto ufficiale con l'operatore FVS a completare questa cinquina per quanto riguarda la partita fra Catania e Picerno. Carlo, parliamo un po' anche con Luca di quello che è successo nell'ultima settimana, questo torneo delle regioni, questa presenza della Sicilia. Commentiamo un po' come è andata, ma soprattutto quelle che sono le sensazioni che se ne derivano. Marco, chiaramente dal punto del risultato sportivo ci aspettavamo di più e dovevamo e potevamo fare sicuramente meglio, ma solo chi non ha fatto mai il torneo delle regioni non può capire cosa significa andarsi a giocare tutto in 3 partite, e soprattutto la prima che diventa determinante. Io
ne ho giocati tanti tornei delle regioni, questo è il mio 8º, nei primi 2 ho raggiunto la finale. Sono stati degli eventi eccezionali dove tutto ti gira dal lato giusto. La Sicilia è stata competitiva perché non ha mai preso un'imbarcata in questo torneo, ha perso delle partite di misura giocando alla pari con tutte. Parliamo per esempio dell'Under 17 che ha perso una sola gara contro l'Abruzzo che è stata finalista, non so il risultato finale, probabilmente avrà vinto. Eravamo in un girone di ferro perché Abruzzo, Lombardia che era campione d'Italia e Campania sono tra le regioni più forti, quindi uscire al primo turno non è una vergogna perché dipende da tanti fattori, anche non meno la fortuna che ti deve accompagnare e i dettagli che fanno la differenza. Quando vengono spostati, con la 19 abbiamo preso 2 gol al 45esimo del primo tempo e 1 al 48esimo sul calcio piazzato. Per cui lì cambia l'equilibrio. Appena perdi una partita sei quasi fuori, quindi poi diventa difficile raddrizzare la barca. Solo chi non ha fatto il torneo delle regioni non può capire come sia difficile andare avanti in questo torneo. E questo è una situazione che vale chiaramente per tanti. Vabbè, vi lasciamo parlare. E noi ci fa piacere insomma sentire le varie campane, ma noi sentiamo chiaramente anche quelle che hanno vissuto da vicino quello che è successo. Luca. Sì, io non sono, faccio parte di questo gruppo, parte integrante con Carlo di questo gruppo che abbiamo portato in Puglia, quindi non devo fare l'avvocato di Carlo Breve o delle nostre squadre. Io penso solo che abbiamo fatto un gran lavoro con coscienza, con obiettività, insieme al Presidente che ci ha comunque dato questa opportunità e giustamente quando non ci sono i risultati le critiche piombano velocemente. Io posso dire solo che quelle che fanno più male sono quelli dei nostri colleghi, no? Che come diceva Carlo non sono lì e non possono sapere. Noi vi posso assicurare che non esistono né raccomandati né persone che possono sviare le nostre idee. Su questo sono veramente irremovibile. Carlo lo sa e mi ha scelto appunto collaborare con lui anche per questo motivo. Quindi forse qualcuno che non abbiamo convocato, con qualche genitore è dispjaciuto per no? questo. Quando quindi, le cose non vanno bene chi non c'è ha sempre ragione. Assolutamente. È normale che sia così. Il nostro lavoro penso che l'abbiamo fatto per il meglio, poi il campo, come diceva Carlo, ci sono episodi, ci sono pizzico di fortuna all'ultimo minuto, al primo minuto e quindi è andata così. È la persona che merita più di tutti di vedere la Sicilia un giorno trionfare al Torneo delle Regioni è proprio il Presidente Morgana, perché non ci ha fatto mancare nulla, ci ha messo nelle condizioni di poter lavorare come desideravamo, quindi prima o dopo riusciremo a riportare la Sicilia ai successi che merita. Che merita questa nostra regione, anche se il Presidente lo vorrà. Anche sotto l'aspetto calcistico. Salutiamo il Presidente Sandro Morgana. Io invece saluto voi, Carlo. Grazie Marco, grazie dell'invito come sempre. Buona Pasqua. Esatto, ci vediamo a Pasquetta. Ci vediamo a Pasquetta. Luca, che impegni hai per Pasquetta? Grazie Marco, grazie a tutti. Ciao. Vedremo, poi se ci rivediamo anche a Pasquetta. L'ho fatta apposta. Ciao, buona Pasqua anche a te, buona Pasqua alla nostra splendida Anna. Ciao Anna. Ciao Marco, grazie. Io auguro una buona Pasqua ai nostri telespettatori e vi aspetto venerdì prossimo alle 14:30. Esattamente, proprio così. Grazie Anna, buona Pasqua da tutti noi di Preview e ci rivediamo venerdì prossimo.